Mambo italiano, mambo italiano. Non dovevo cantare? Stia, dammi, sto signore del domo, ma ti sei sto grande hotel tu? Adesso che adesso corrente là che da pagare tu, eh? A te tra bella non ci pensa, no? Babbo si fa i cazzi che vuole, non lavora. Ha la pensione di invalido, ma in vita sua non ha mai lavorato una giornata intera. Babbo, ti prego, apri! Anche mamma ha la pensione da invalida. Ma primo, mamma è invalida davvero. E secondo, lavora in casa tutto il giorno. Ma che dire? E ricorda di dare i soldi a tua figlia che deve prendere il Di farmi pullman. nascere in questo cazzo di Parenzo, in questo cazzo di quartiere, eh? Io ti ho chiesto di farmi nascere. Dopo che divento cantante, mi scelgo l'uomo. Magari proprio Gigi. Salgo. Vedi tu perché siamo venute? Io mi sono dichiarata Samantha Cordularis e questa è la risposta. Non si vuole mettere con me perché sono troppo piccola per lei. Perché stasera non vai al campo, poi vedi che sport fa Samantha. Magari ti dice anche di sì. Mi dirà di sì. Sì, però tu le devi dire, Samantha, se non mi fai una sega, Caterina, la sorella di Tonio, dice tutto a tuo babbo. Cosa le devo dire? Via, cosa vuoi fare? Io, vuoi vedere? Io e Luna siamo come sorelle. Oh, non è che ti piace Tonio? Più che sorelle. 10 euro a testa se leccate un altro gelatino che vi do io. 30 euro o niente. Ma cosa stai facendo? Guarda! Ma cosa fai, cretina? Cosa fai? Cretine! Quando nuoto dimentico casa, quartiere, futuro, mio babbo, il mondo. Mi dimentico di tutto. Dovevo nascere pesce.